La tana del frerito Ciao Broderigno Ah vabbè no Indovina più intelligente Quindi per l'esclusione dovrei farlo Ma raga ma vinceranno Voi siete molto più forti E la squadra vostra è più forte Mi avete messo con Vezze e Denimon Vabbè Gaia insomma Arrivo Devo un attimo andare ad aprire la mia ragazza Ad aprire la Devo uscire ad aprire Arrivo Devo un attimo andare ad aprire la mia ragazza Arriva il Broder Mi manca stare da solo In mezzo al mare pure quando è mosso Prendi una barca per starci con me Voglio stare da solo